Cosa si può fare per rendere il sangue più fluido? In pochi minuti ti illustro alcuni accorgimenti. Ciao, sono Alberto Zippo, cultore del benessere, ed oggi ti mostrerò 6 cibi utili per evitare il rischio di trombosi ed ictus. Prima di iniziare, se questi argomenti sono di tuo interesse, iscriviti al canale così da non perderti i prossimi video che pubblicherò. Ora, bando alle ciance, volume a palla, partiamo! La coagulazione sanguigna è un meccanismo indispensabile che si attiva a seguito di una ferita. L'importante è che ciò non avvenga all'interno delle vene o arterie, altrimenti la diretta conseguenza è ciò che viene nominata trombosi. Quest'ultima è la fusione di globuli rossi, bianchi e piastrine che ostacola la circolazione all'interno del vaso sanguigno. L'effetto che ne scaturisce è la morte dell'organo verso il quale il sangue sarebbe andato. Per evitare che questo processo nefasto si attivi, è necessario che il sangue sia fluido. Per questo motivo oggi ti mostrerò 6 alimenti funzionali a mantenere il sangue fluido. Partirei subito con il primo, sto parlando del peperoncino. Efficace nella perdita di peso, ha proprietà antibatterica ed è utile a tenere sotto controllo il colesterolo LDL. È il seme del peperoncino a contenere acidi poliinsaturi in grado di eliminare i trigliceridi. Il peperoncino è ricco inoltre di carotenoidi, polifenoli e vitamina C, ma soprattutto è fonte di capsaicina. Quest'ultima, oltre ad essere responsabile del suo sapore piccante, rende il sangue più fluido. Anche per questo motivo il peperoncino offre una grande protezione dalle malattie cardiovascolari, abbassando la pressione sanguigna e migliorandone la circolazione. Direi di passare al secondo posto. Proseguiamo con un alimento sempre di origine vegetale. Sto parlando della nocciola. Fonte preziosa dell'amminoacido L-arginina, è utile al nostro corpo per produrre l'ossido nitrico. Quest'ultimo è un neurotrasmettitore con funzione vasodilatante, di conseguenza è fondamentale per fluidificare il sangue. Come il peperoncino è utile per chi soffre di ipertensione, ma soprattutto aumenta il flusso sanguigno verso gli organi sessuali. Per chi non lo sapesse, i cibi che aumentano l'ossido nitrico sono indicati anche per chi soffre di disfunzione erettile. Se ti interessa conoscere altri alimenti utili a risolvere questa problematica, scrivimelo nei commenti così da creare magari un contenuto dedicato. Al terzo posto troviamo un alimento ricco di grassi sani, sto parlando dell'olio extravergine d'oliva. Ricco di polifenoli antiossidanti e di acido oleico, è utile a tenere sotto controllo il colesterolo ossidato. Contrasta i radicali liberi che abbiamo già imparato a conoscere e protegge tutto il sistema cardiovascolare. In particolare aumenta una proteina nel sangue chiamata ApoA4 che riduce l'aggregazione piastrinica, causa di trombi. Un suo consumo regolare è dunque più che benefico per la nostra salute. Al quarto posto ho deciso di citare 2 alimenti molto simili, cipolla ed aglio. Un altro composto davvero molto efficace nel fluidificare il sangue è l'allicina, che ricaviamo dai 2 cibi che ho appena citato. Si tratta di un ottimo fibrinolitico ed anticoagulante piastrinico. Per fibrinolitico si intende che impedisce la coagulazione del sangue promuovendo la disgregazione della fibrina, che è una proteina plasmatica che partecipa alla formazione dei coaguli. Sia cipolla che aglio andrebbero consumati crudi per godere delle proprietà di questo composto, ma ciò non è sufficiente. L'allicina andrebbe attivata prima di assumerla. Per fare ciò è necessario tritare o spremere lo spicchio. In questa maniera saremo certi che il potenziale dell'allicina verrà sprigionato al 100%. Al quinto posto troviamo uno dei miei alimenti preferiti, il pesce azzurro. Questa categoria è una delle più sottovalutate nell'alimentazione moderna. Sgombro e sardine, giusto per citarne 2, sono ricchi di acidi grassi omega 3 in forma EPA e DHA. Siamo consapevoli ormai che il consumo regolare di omega 3 sia antinfiammatorio per il nostro organismo. La loro assunzione però promuove anche la fluidità del sangue. Un rapporto omega 3 ed omega 6 sbilanciato in favore di questi ultimi favorisce la formazione di coaguli. Di conseguenza è saggio introdurre alimenti ricchi di omega 3 nel proprio regime alimentare. Un corretto rapporto omega 3 ed omega 6 sta circa su 1 a 3, massimo 1 a 4. Al sesto posto ho scelto di citare un altro dei miei cibi preferiti, sto parlando dei kiwi.
Sono uno degli alimenti che andrebbero consumati il più possibile, dato il loro elevato potere antiossidante. Ci basterebbe pensare che soltanto 2 kiwi coprono pienamente il fabbisogno giornaliero di vitamina C per capire che non possiamo sottovalutarli. Hanno pochissime calorie, sono ricchi di fibre ed hanno un carico glicemico irrisorio. Risultano utili però anche nella fluidificazione del sangue. Uno studio su fumatori maschi ha mostrato che l'assunzione di 3 kiwi per 3 settimane ha generato effetti antitrombotici e antiipertensivi. Motivo in più per non trascurarli nel proprio regime alimentare. Al 7° posto troviamo il cavolo nero. Le verdure a foglia verde scura sono fonte preziosa di vitamina K. Quest'ultima, che abbiamo imparato a conoscere tempo fa, è fondamentale nella coagulazione sanguigna. Il cavolo nero ne è ricchissimo ed è fonte anche di altri minerali e vitamine, ma soprattutto non contiene l'acido ossalico, al contrario degli spinaci. È inutile dilungarci sugli effetti benefici di questa vitamina, ti rimando al contenuto che ho pubblicato tempo fa. All'8° ed ultimo posto di oggi troviamo la curcuma. Non potevo non citare uno dei miei cibi preferiti in questa categoria di alimenti. Mi hai sentito spesso parlare dei benefici di questa spezia riguardo svariate tematiche. Il suo composto principale, la curcumina, oltre ad essere un potente antiossidante, promuove anche la fluidificazione del sangue. La sua azione antinfiammatoria agisce su diverse aree del nostro corpo, inclusa quella cardiovascolare. Inibisce la formazione di coaguli ed è dunque efficace per rendere il nostro sangue fluido. Dei benefici della curcuma potrei parlarne per delle ore, ma non è il focus di questa puntata. Se sei interessato, ti ricordo che ne ho parlato nello specifico in questo contenuto, che ti consiglio vivamente di guardare. Spero di esserti stato d'aiuto anche oggi e ci vediamo al prossimo video.